questo è un sguardo cattivo quel gruppo di mister Gabriele di Felice sguardo cattivo guarda il mister sciolti sulle punte sciolti sulle punte sciolti sulle punte andiamo su con le ginocchia andiamo su con le ginocchia stile piano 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 stile guarda a me gli occhi guarda il mister stile su stile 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 dopo siamo brutti quando andiamo in mezzo al campo com'è quello non è uno stile sembra che ti rendi a sederla guardi un luogo al piede Nicola guardi Nicola no così così piano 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 così così Nicola Nicola piano piano si respira guardate qua qua dobbiamo danzare guardate io ho i del cinesio uno due tre tre quattro cinque ok via così bravo danza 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 così hop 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 via il secondo dai di continuo vai parti parti piccolo su vai parte un altro il biondino su dai su su dai parti parti danza ti ho detto danza così vuoi via hop hop su Bartolome vai a prendere una bottiglietta d'acqua piccolina su via hop vai dai Matteo danza danza Matteo via fammi vedere danza adesso no vai via pronti via danza prova a danza ecco uno due uno bravo Nicola bravo via hop danza tu danza che l'hai fatto bene prima così le braccia più rigide no troppo rigide sciolte le braccia sciolte via hop hop si così sulle punte sulle punte bravo via hop su bravo su danza danza grande via hop così bravo hai fatto danza tu si danza dai via hop su danza danza piccolo e guarda davanti si dai hop via via su hop hop dai dai piccolo danza danza eccolo eccolo così via hop dai uno e due uno e due uno e due uno e due via hop ok su via ok venite tutti dietro a me se ti vesti potete bere vai su fallo su fallo vai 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 bravo va e non ti corsa sempre saltellando ma va bene ehi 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 camminando si vai insieme a lui ma si cammina si cammina i ragazzini stanno bevendo giustamente dopo sta bella sudata ecco con il pallone fuori dal campo adesso fuori dal campo hanno seminato no Grazie.